Il campanello Palma hai sentito suonare il campanello? Si ho sentito anche io Vediamo un po' chi è, tanto la porti avendo Prego avanti Vediamo chi è Ah e come mai è quest'ora? Senza un permesso Si presenta a casa nostra La serettura è da Palermo Vediamo un po' cosa vuole Buonasera Buonasera Prego Buonasera Buonasera Accomodati Donna Evo, Donna Palma Qua mi manda Don Beppe Mi manda i suoi saluti Saluti per Don Beppe da parte nostra Dite tutto Siete coinciso Dobbiamo capire bene quello che ci dite Riferisco i vostri saluti a Don Beppe Volevo solo dirvi che mi trovo qua Perché vi devo annunciare una partita da parte sua Di calcio Oppure la napoletana Ha hillbiamo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.